Bravissimo! Bravissimo! Brava! 1, 2, ok! Bravissimo! Bravissimo! Segura! No! Vai! Bravissimo! Bravissimo! Occhio! Ok, vai! Sì, sì, sì! Bravo! Vai rapido! Bravo! Bravo! Sì, sì! 2, ok! 1, 2, ok! 1, 3, ok! 1, 2, ok! 2, ok! 4, ok! 3, ok! Grazie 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 Guarda dove è Guarda dove è Ok Ecco lì Bravi Attacca Ok, vai 1,2, brava Va bene